Ciao bello, sono Lauridis e siamo sull'opening pack video di Totally Awesome Crate, la cassa, beh, come si chiama l'italiano, magnifica, totali, vabbè, ne abbiamo 36, grazie a tutti quelli che mi hanno passata, al solito, a schermo, vedi tutti gli screen, grazie mille, mi avete aiutato tantissimo, come al solito, so sempre di poter contare su di voi, cuoricino, cuoricino, 36 sono un bel po', se non dovessimo trovare neanche una Fennec, piango fortissimo, ma così forte che mi sente tutta l'Italia. Allora, partiamo subito, prima chiave senza neanche così, così così, ah ma prima dobbiamo vedere cosa possiamo trovare, allora lo facciamo, aspetta, intanto abbiamo trovato una decol colorata, non è iniziata male, anche perché oggi c'è il bonus, quindi possiamo trovare decol di merda, decol di merda, decol di merda, decol di merda, decol di merda trovata, banner carino, questo mi piace, questo mi piace, lanodized pearl pearl, goop, potrebbe essere carina, goop mi potrebbe piacere, ruote di merda, bus di merda, macchina a bu, ruote di merda, ruote di merda, questa è fighissima, questa è figa figa, Questa è un'exed potenziata, ci sta, comunque ci può stare Mi sono scordati le FPS per sta... Eh, Doxel è pure carina, me me, va bene, ok, sappiamo cosa possiamo trovare, vai, già il primo aggiunto colorato l'abbiamo trovato, fa un po' schifo, no, pensavo fosse l'esotico, e vabbè, le blender certificate, grazie, non me ne faccio niente, le butterò di sicuro Loctane Vapor Wave Painted, e che colore è secondo te? Ah, sarà Saffron, giallo Ma state, quello è troppo Poi magari trovi il modo di inserirla in qualche cosa, però mi sembra troppo Non sta andando benissimo, ma neanche malissimo, cioè perché in testa ho la macchina per ora, quindi finché non trovo la macchina, tutto quello che avverrà sarà schifo Ovviamente poi di nuovo la stessa, perché io con le decoll sono fortunate, fortunate, io sono fortunete Ehm, chi è la Vapor Wave? È questa qui Sì Vabbè, forse posso fare il trade up, però Oh, ma un import, un qualcosa, tutto per i raid, di nuovo questa, poi di nuovo colorata pure, cos'è? Ne ho lo blu e lo nera, mi so, grigia, cos'è? Allora Qui qualcuno, almeno, allora, mi servono almeno tre persone che incrociano le dita Almeno tre Le incrocio pure io conto, almeno tre Vediamo se migliora qualcosa Chi è, mi? Poi li rispondo, un'altra Veri Raire, basta Veri Raire, di nuovo le Blender Ma qua finisce, troviamo solo Blender e quelle due di col di merda Possiamo trovare un'im... un altro Ma sono pure rari, capito? Non sono neanche veri Tutto raro sotto, non deve arrivare solo la... la... la Blender La... Blender, come cazzo dica Io odio aprire le casse Io odio, odio, odio aprire... Se ho più fortuna con le uova, che sono gratis Che con le casse Di nuovo Raire Eh, vabbè, il banner è carino Ci sta, mi piace Però basta, Raire Questa parte non la taglio nel video Così si vede che il Raire mi ha dato altre due casse Quindi grazie mille, Raire Avremo fortuna con le casse nuove Con le casse che abbiamo trovato in più No, di nuovo un cacchio di Raire Cioè di... Vabbè, almeno abbiamo la... E cosa è bianca? Ah, forse è bianca, però Però, gioco... Basta, Raire Giusto, gioco... Basta Basta Oh, dimmi che è la macchina No Le stelle painted Sono gialle Comunque non sono bruttissime Sono brutte E io sto andando un po' di terrore Per queste casse Un pochino di terrore ce l'ho Tutto, tutto raro Ho tutto Di nuovo questa painted Ne ho tre Ma poi io devo fare una macchina inutile, capito? Non è che le sto trovando Maghe per la Dominus Mi fa comunque schifo Però almeno è carina Per la destra Chi è che usa la destra? Mi fanno sì Di colli inutili Dai Qualcosa ti... Vabbè, se il gioco è stronzo Se il gioco è stronzo E questa cosa è ora? Di nuovo bianca? Ma di nuovo bianca? Oh, è gialla Qual è il colore questo delle... Non lo so Poi andiamo a vedere So solo che a me sta venendo veramente Un po' di schifo E un po' di ansia Perché uni... Uno Lo stai vedendo? Ma lo stai vedendo? Poi dicono che le casse non sono illegali Come si fa? Io non parlo più La macchina Voglio, voglio la macchina Non voglio... Che cosa è sto boost? Mi fa schifo Senti il rumore? Sembra uno si sta sollazzando Sotto la doccia Di importo abbiamo trovato tutto Tranne la macchina che mi interessava E andiamo sempre Direi È figu... È che posso... La destra, Rico Eppure si è pure bugato Ho capito? Eccolo Eccola qua Giochi in me Anche se non parlo Ma c'è colorato sto banner Ma non era carino Eeeeee Quanti ne abbiamo aperte? 22 Andiamo a 20 così A cazzo duro Tanto Ti devo dire Puoi fare pure lo scherzo Due esotici Capito Due esotici E un'altra Dominus Colorata Siiii Se c'è qualcuno nei commenti si è azzerda a scrivere E mi hai avuto culo e hai trovato tante C'è il weekend In cui si trovano le cose colorate Sono trovato tutto raro Tutto raro Sono trovato tutto raro e due import Forno pure schifo Dai Esotico Dai A me non piacciono queste A me queste proprio non piacciono E' almeno un esotico Però l'unica cosa che vorrei è questa Poi ovviamente le black market Neanche lo parlo Cioè Però l'unica cosa che vorrei è questa La Fennec Su 30 38 alla fine sono casse Una Fennec La possiamo trovare Una Allora Io mi sono sveso poco fa Questo è un buongiorno di merda Incrociamo ste dita Così Anzi facciamo doppio incrocio Così Doppio Doppio incrocio Che dolore Vai Doppio incrocio Doppio incrocio E' di nuovo bianca Sapendo per il culo sto gioco Mi sta prendendo per il culo Perché lo sta facendo E' lo stesso Quello che abbiamo Le stelle Ora erano già gialle Scusami Ed è lo stesso Quello Mi sta prendendo per il culo Ma quel percentuale c'è Beh no Bello Gli stanno delle casse Beh bello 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 Questo non c'è colorato Sto Sto banner A sto punto Perché se c'è colorato 16 casse Niente macchina ancora Questo è un vero Ha cambiato Oh Questo mi piace Finalmente Questa è una cosa che volevo Questo lo volevo Almeno una questa Perché Sennò si possono fare macchine carine con questo Vedi Su 38 casse Una cosa che volevamo c'è Ok Ok Queste sono Ah ma c'è la special edition Per le casse Per le rotazioni Nelle casse Questa è un infamata Psyonix Questa è un infamata Poi sopra i verdi Bello Bello Purtroppo non mi piacciono Continuo a dire Non mi piacciono Però la special edition Hanno il fatto che gira Qualcosino La luce Dai almeno Qua abbiamo avuto culo Almeno Qua culo Almeno così Dai Però un po' Non mi lamentò più Ora pensieri positivi Le blender painted Sono barnsienna Che schifo Che schifezza 13 Però Continuo a dire Che vorrei una macchina Io ti giuro Ero abbastanza Le blender blu Sono più carine Io ero abbastanza sicuro Di trovare la macchina Su 38 casse 38 casse Una macchina Oh la goop Bella bella Questa si può trovare Colorata Ne sei niente Però la goop Bella Ok questa la volevo pure Perfetto Che alla fine Le ultime case Stanno ripigliando Però continuo a dire Che se non trovo la macchina Ci rimango male Se non trovo la macchina Ma male male Ti giuro Ci rimango 10 Ne mancano 10 A questo punto Mi sta venendo l'ansia Ora può partire l'ansia Allora Due mani Incrocia due mani Chi è che non incrocia La colpa è Se non stai incrociando Ti vengo a prendere a casa E ti do un bacio sulla guancia Umido però Se hai quei baci umidi Ecco Vuoi il bacio umido? Decidi tu Hai 3 secondi per incrociare 3 2 1 1 1 Ho detto Umido Ricordo Sono indeciso Perché non è bruttissima questa E comunque Possete vivere gli scambi Ma non c'è colorata Sto avendo sfiga E non la trovo colorata io Oppure non c'è Colorata Comunque secondo me Loro lo sa che fanno Sanno che nel weekend doppio Più persone aprono casse E quindi rettono La percentuale più bassa Sicuro Guarda come le casse Le casse La massoneria Tutto sanno Tutto fanno Stupid up psionics Di sicuro Guarda Le blender normali C'è tutto Di nuovo le blender Va bene Va bene Poi mi chiedono le persone Perché non apro tante casse Di solito Perché Aspetto con la nuova Ne apro una decina Questa volta è capitato Che molti ragazzi Mi hanno passato E ne sono rimasto contento Però Non fatelo più Quando vi chiedo casse Ditemi no Ditemi No Non lo fare Non te le passo Per il tuo bene Dovete dimmi Per il tuo bene Non ti passo più casse Di nuovo le blender Painted Barnsiana di nuovo Cioè Però queste sono certificate Queste sono certificate Cinque chiavi E ancora Non ho trovato La macchina Ho la collezione Di blender Ma me interessava Voglio provare Questa macchina Voglio la Fennec Io voglio provare La Fennec Quasi Sono sconsolato Che però non è che dici Ho iniziato Con l'intento Di trovare un black market Ma no Ma tanto lo so Che non lo trovo Il black market Una macchina Import di merda Su 38 casse Questa è pink Sta schiena è veramente brutta Comunque Posso dirlo E sta schiena è veramente brutta Due Non ho ancora due Allora faccio una cosa Per due casse Io non parlo Muto Da ora muto Magari porto Sfiga io Muto Sfiga io Sfiga io Sfiga io In 38 Casse Non abbiamo trovato una Fennec In 38 In 38 Casse Non abbiamo trovato una Fennec Lo ripeto In 38 Casse Non abbiamo trovato una Fennec Santo Daico Da Padova Fammi trovare Sta Fennec Chiudo gli occhi Yes Dov'è? Qua Chiudiamo È la Fennec Non sto guardando Dimmi che è la Fennec Ti prego Dimmi che è la Fennec Barnesienna e orange Dove sono i colori Di sta ruota Dimmi com'è che sono Barnesienna e orange Tu ora me lo dici subito Stella Tu mi dici dov'è Dov'è il cambio Tra orange E Barnesienna Tu ora mi No Tu ora me lo dici Dov'è? Nel copertone magari Due differenze Non lo vedo Cos'è una ruota Buggata Dimmi Facciamo la cassa nuova Pure la ruota Buggata Lo che abbiamo trovato Di decente È questa Quindi la special edition Che cambia Cambia che all'esterno Il serpentello Di luce E basta 38 casse Zero Fennec No This time I've got the blues Holiday Funky blues I've got the holiday Funky blues Mama's living all alone And I just can't breathe Grazie.